Ero geloso di quel gruppetto. Secondo me si divertiva troppo. Cominciai col fare lo sgambetto a uno di loro. Lo feci cadere per terra. Quando gli altri si misero a ridere, io mi sentivo un duro. Dicevo parlaccia a tutti, senza motivo. Pensavo che spaventandoli sarei diventato il capobanda. Invece loro scappavano sempre ogni volta che mi vedevano. A forza di fare il bullo, sono rimasto da solo, senza amici. Forse se chiedersi scusa, potrei giocare insieme a loro. Bullo non è bello. Se fai il bullo, fai del male a qualcuno. E se lo facessero a te?